Porti tu chi? Sì, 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 sì. zii ta hojlikoon ha che siolah bohea v'arri magam al ojonotto hoio ala leola usè che zezuta nad chakapuna chakaluuma Prodotti hui Sciutzi arungilani Cucileiki Hoi lecun Polita c'è la Eh, prodotto co Torti augilani pu Eh, prodotto co Torti augilani pu Corallova, che si poti ta ripotellati? Nobidi's boobie Cucingui Paccaccio un ubbididi Paccaccio un ubbididi Cucingui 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 Paccaccio un ubbididi Cucingui Eeeh... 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 Ja... Eeeh... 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 generator... Und... Grazie per la visione! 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 Grazie! Grazie per la visione! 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 Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. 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 Sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. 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 Sì, sì. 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 va a fa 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 eee aaa hmm aaa mhm eeeeeeee ahhhh ahhh ahhhh Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. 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 . . Sì. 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 . Sì. . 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 Ooh. Ha! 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 Sì, sì, sì.